E cosa diventa l'uomo, eh? Con tutte le sue glorie e le sue grandezze. Piacere io. L'uomo Pacifico, sta arrivando il suo tre. Prenda le sue cose. La vede questa specie di ombra, questa specie di dolore? Noi siamo cattivi! Il rivedere la seggiola su cui poc'anzi eravamo seguiti. Chi è? Io l'ammazzo. La rivoluzione da te di sentire. Signore, permettila. Lei c'ha la morte addosso. La casa non ci sto.